La passione ti fa fare cose anche sbagliate, logiche, ovvie, meravigliosamente giuste. Sono i tuoi straordinari errori, quelli che poi ti insegnano a crescere. Come fai a non fare una cosa sbagliata quando quella cosa sbagliata ti fa diventare matto? Ma come la fai? La fai. Chissà qualcosa d'amore sa che sto parlando di cose abbastanza ovvie. Quante volte in amore sai benissimo che quella persona ti manderà al manicomio, ma non ce la fai a dire di no. Ci caschi dentro quella magia perché è giusto cascarti.